benissimo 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 stiamo diventando bravissimi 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 allora avete giocato con le parti del corpo allora stiamo bene attenti perché adesso faremo una bella fila strocca che il metodo rusticucci propone a tutti voi d'accordo cantatela insieme a me coraggio la mano sulla testa perché è sempre festa la mano sulla guancia mi fa male la pancia la mano sulla fronte e bevo dalla fonte la mano sul naso e non è proprio un caso la mano sul ginocchio e mando via il pidocchio la mano sull'orecchio mi guardo allo specchio la mano sulla bocca il succo d'albicocca la mano sulle ciglia è una meraviglia la mano tra i capelli che sono proprio belli la mano sui denti che sono più di venti la mano sugli occhi la neve scende a fiocchi la mano sui piedi con le scarpe non li vedi la mano sul cuore che è pieno d'amore buon divertimento con il metodo rusticucci condividete al prossimo video ciao ciao